quinta giornata di campionato nella terza categoria, il girone D, quello della delegazione di Catanzaro, e la Goodfellas Catanzaro battendo la Kennedy nell'anticipo di sabato per 2-1 si resta in testa alla classifica, ma diciamo che è una classifica non completa perché il Tiriolo, che è tornato a giocare questa settimana, una vittoria per 4-0 a Catanzaro contro il Grifone, quindi ricordiamo che il Tiriolo ha anche una partita in meno, segue a un punto di distanza e cercherà nel recupero del 23 contro il Maida di riprendersi la testa della classifica e di rimanere a punteggio pieno, perché in effetti adesso sono 4 partite, 4 vittorie, manca proprio la partita di recupero che si farà prima di Natale. Per il resto della truppa possiamo segnalare il 2-0, la vittoria dello Staletti sul Girifalco con i gol di Vatrella e di Aversa, la vittoria del San Pietro Apostolo che va anche insieme allo Staletti in terza posizione sul Serra Stretta 3-2 con i gol di Graziano e Sacchi e Fazio, mentre per la Serra Stretta aveva segnato Pagnato e all'83esimo Talarico, ma non è riuscito poi nel recupero. Bella vittoria, vincente vittoria del Maida sull'Excalibur Front per 4-3 con le doppiette di Perri per il Maida e anche gli altri gol, un'altra doppietta di Curcio, mentre per quanto riguarda il Fronti ha segnato Falti, Vennera e Dicello. Abbiamo detto della vittoria del Tiriolo con le doppiette di Rotella e di Paone, e da segnalare ancora in ultimo la vittoria del Cortale in trasferta contro l'Atletico Feroleto per 3-0 con i gol di Serratore, Riga e Suppa. Quindi un campionato che sta cominciando a delinearsi, perché la classifica, come dicevamo, vede le prime due, Goodfellas e Tiriolo, a 13 e 12 punti, e poi seguono Staletti e San Pietro Apostolo con il Maida che aggancia l'Excalibur in quinta posizione, quindi in pratica nella zona playoff. Ricordiamo che anche qui quest'anno ci saranno le tre promozioni e quindi bisognerà vedere ancora un campionato molto lungo che vedrà lottare fino alla fine le squadre per trovare le posizioni migliori.